Il suono taciuto In quante volute può declinarsi il volo plumbeo di una foglia morta? E quante ne conosce il cuore che morto non è? Può schivare fiero la menzogna, o piuttosto marinare lento nell'acidulo sapore della falsità. Può, sdegnato, rincorrere il giorno che tutto vede e sa riconoscere. Oppure, o tenebrarsi, tra nembi oscuri di promesse svestite e avidi buchi neri dalle attrattive profondità. Una campana non si concede al vento. Di lei resta una nicchia, ad incastonare un frammento di azzurro e silenzioso afflato. Verità più triste non c'è. Un suono taciuto, un campanile vuoto. Un cuore che rischia di involvere, rallentato da ottuse e dispi devolute. Anche se morto non è. Anche se vivo non è ancora.